Giovinotto ispanico tutto in tiro. Un'improvvisa luce di speranza rifugia negli occhi di Bush. Anche stavolta sbarcherà il lunario. Tasterà un torso. Baciando a terra, non bestemmiare di Dio. Cesso color ghiaccio, la luce al neon manda segnali temi. Strofina con cura esagerata la ceramica fedente. Così da presso a quell'ignobile umanissimo sfiatare del compagno di partito.
Valid, tra scena simile all'uomo del Calvario, un risciò scassato. Estenuato, spinge sui pedali con le forze residue, gli stinchi ridotti a stecche filiformi. Ormai avrai i polmoni del colore della sua coscienza. Mario, non puoi fare sempre tutto. Non puoi fare sempre tutto. Tiene il cappello in mano. Il signor Berlusconi e pare chiedere scusa al mondo per la sua tignalinda. La distanza si intravede. Cemento. In forma di case. Il signor Berlusconi volge lo sguardo a loro. Sogna di abitare lì con la moglie, con la sua misera prole. In fondo non costa nulla. Continuare a sperare. Si tratta di una splendida dimora. S'aggira curioso mix di impaccio e misure slanciate Mr. Blair, domestico anglosassone. Tony! Il compassato Mr. Blair adesso vuol togliere un batuffolo di polvere dal lampadario. Ha usato arrampicarsi sul tavolo da pranzo già imbandito per la cena imminente. Ritiene a torto che il padrone sia assente. Ma adesso, povera Queen Tony, il suo padrone in anticipo rientra. Eccolo, dal basso che obliquamente lo spia, sarà licenziato.
Thank you.